Giro di notte Mi e io sono rivali Oh, riva, riva al diablo Oh, mamma mia al diablo Say, say, say Di tot Oh, mamma mia al diablo Ha, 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 ha Ha, ha, ha Sei, sei, sei Keogh Grazie Incredibile Bellissimo I want to hear another song, another song, inedito. Un'altra. Vuole un altro pezzo, Skin. I want to dance. Come fai a dire no a Skin? Vi presentiamo il nostro inedito? Inedito. La gente vuole l'inedito. L'inedito è un brano in inglese. Ma come in inglese? Ma no. Come si chiama l'inedito? Nausea. Però ha cantato in inglese, giusto? Ha cantato in inglese, però. Ho avuto un gruppo che facesse chiagare come l'ultimo gruppo e l'avete trovato. Andiamo. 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 Andiamo.